Vi presentiamo questa splendida villa di campagna, perfetta per la famiglia e per coltivare i propri hobby. Tra la Maiella e il mare, a pochissimi minuti dal centro di Chieti, questa proprietà è perfetta per chi ama il relax e la tranquillità. L'appartamento al primo piano è dotato di una grande e luminosa cucina, con affaccio sul balcone con una splendida vista panoramica sulle colline adiacenti. Attraverso una comoda porta scorrevole, che all'occorrenza separa i due ambienti, si accede alla zona living con un ampio soggiorno con camino e la zona studio. Attraverso il disimpegno si accede alla zona notte di questo piano. Qui troviamo due ampie camere da letto matrimoniali, due bagni di cui uno con vasca, e una terza ampia stanza utilizzabile come lavanderia o terza camera da letto. Attraverso la scala a chiocciola si accede all'appartamento in mansarda. Qui siamo accolti in un ampio open space con zona pranzo e una confortevole zona relax con un grande camino. Nella adiacente zona notte troviamo ben 3 camere da letto, un bagno e un comodo ripostiglio. L'area dedicata al vostro barbecue vi permetterà di cucinare in compagnia una grigliata perfetta, o magari organizzare una pizzettata con gli amici, e assaporarne la cottura di qualità del forno a legna in muratura costruito con pietre refrattarie. Avrete inoltre a disposizione un'area gioco per il divertimento dei più piccoli. Al piano terra troviamo un altro appartamento. Dall'ingresso potrete accedere al salotto principale con la adiacente zona pranzo. Il camino e gli svariati rivestimenti in pietra vi faranno assaporare il profumo caratteristico della campagna. L'atmosfera giusta per godervi un bel film o concedervi un po' di relax sul divano. A completare questo piano troviamo altre 2 ampie camere da letto, di cui una con cabina armadio, e 2 bagni ottimamente rifiniti, entrambi dotati di cabina doccia. Immersa nella natura, questa splendida proprietà è circondata da una corte privata recintata in cui potrete disporre di ogni comfort. Per visitare questo immobile, o solo per ricevere maggiori informazioni, non esitate a contattarci ai nostri recapiti.